Ritorna in te, togli di dalle rose, alte nella loro natura svettano come irriduciti bandiere. Non puoi discutere con le rose, Inna, hanno sempre ragione loro. Sento la musica della tua parlata innalzarsi e ricadere sulla testa come un gesso, come un gesso. Sento che ti viganci i bionti chiodi, che ne è degli osignori. Sento i pibbi sollevarsi nella neve alta come un muro, sento la terra tutta immacolata presa badirata nel suo letto. Usof, Usof, ma che vuol dire? È andata in pezzi la porcellana e adesso, come triste la vita qui, lasso nel cielo, invece, invece. Sulla riva c'è un salice piangente, io mi sveglio e ci penso. Cosa fanno nel buio le foglie verdi? Perché tacciano? Perché tremano così? Teneva una mano poggiata al muro con gli occhi ridenti, no, quegli occhi non erano ridenti, e parlava, parlava, no, non parlava. Come poteva il sole brillare così sulla nuca nera, sulla schiena nera? Sbrigati, sveglia il bambino. Le campane chiamavano distesa, chiamavano distesa nel tramonto. Noi restavamo dove già eravamo, noi ormai eravamo lì per sempre. Al muro la vanga, il rastrello, e tu con quel colo da torto reentri nella luce del tramonto. La ruota del carro, la paglia del fieno, la morte del coniglio selvatico salva la vita altrui, il suo sguardo alla fine del tramonto. Lei canta e sogna e inverta il tuo piano, guarda lontano, lontano, nella grandissima casa antica. Cos'è questo gettarsi avanti come un sassolino? Siamo nati forse per questo abbandono? Avanti, lascia il raro. Sentirai centomila consigli risuonare tra le fronte. Perdi là dove è entrata la luce. Perdi là dove è entrata la luce. Il mondo dopo tutto è tuo fratello e resta vivo. Vedrai la spalla del tuo vicino alta nel segno nero. Nel figlio del fumo di giro vedrai quella monta e il fiume di vicino. Vedrai quella lucella argento che sale, sale, sale. È così che testimoni il raro. È così che il sasso ritorna alla sua storia. Ci sono schegge dappertutto, lontano, sei pieno di schegge in testa. Poi si vedranno i puntini sulla schiena. Tutti quei puntini rossi sulla schiena. Un tulle. Nella luce del vero amore vedrai gli orribili insetti neri. E con la lampada alzata verso sera, con tutti quei puntini aspetterai, in piedi sulla porta aspetterai, nel basso argento, il buio, sera, sera. Grazie. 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 Grazie.